Sìììììììììì Primissimo Pensiamo qui Niente Ho qualche malapia Come i tuoi? Come quello o Bessie Oe sì è monopalla e non sto scherzando scommetti che è monopalla chi dirò ma non il caso muo in testa vai la capriola con la bici e muo il vortex metti il vortex pensaggio suga suga sa mi che boba ma me lo coda che cavolo non si tolga inciucami inciucami l'ho filmato eh di solito queste cose non si vedono e non ho messo caos noi non abbiamo fatto trucchi oh oh e guardate questo mongo scoppiata non è è perchè questo qua camminando nella strada non l'inversa no quasi oh mio nonno cale mi stai inserendo gli incidenti oh mio nonno cale mi canisco che dico su casino e che non ha due si piccata oh mio nonno cale mi canisco oh mio nonno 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 cale mi stai inserendo l'inversa il telefono no il telefono no ma presto me lo comprerò ma dai il lista altri vai che ce n'è rimani con la visuale puntata lì che l'ha quella macchina portandosi via l'altra oh mo ti investono ci scommetto un bagno di sangue 2 a me a io ho altre macchine niente era meglio prima aspetti che è adesso così il ciuccatonno il ciuccatonno e mi no no che troppo a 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